Requiem E noi, stretti nei nostri poveri animi, possiamo solo sperare che tu non abbia paura, che tu non senta il peso della solitudine, dell'uomo che deve affrontare da solo l'ultimo suo viaggio. Va, soldato. Soldato di questa interminabile guerra che a volta è la vita. Va, soldato, incontro alla tua ora. Non voltarti indietro. Non aver paura. Grazie a tutti.